Musica A sante sana, coca e banana, meglio lì o lì o panno Avanti, la vuoi smettere? Non posso smetterla, ho appena cominciato Orribile scimmietta, vuoi smetterla di seguirmi? Ma chi sei? La domanda è, chi sei tu? Credevo di saperlo, ora non ne sono più tanto sicuro Io so chi sei, avvicinati, è un segreto A sante sana, coca e banana, meglio lì o lì Adesso basta, mi vuoi spiegare che cosa vuol dire? Significa che sei tu il babuino e io no Io credo che tu sia un po' confuso Bagliato, tra noi due non sono io ad essere confuso, sei tu quello che non sa chi è Ed immagino che lo sappia tu Ma certo, sei il figlio di Mufasa Addio Ehi, aspetta Conoscevi mio padre? Errore, io conosco tuo padre Vorrei non dovertelo dire Ma lui è morto Molto tempo No! Sbagliato di nuovo! È vivo! E io te lo farò vedere Segui il vecchio Rafiki, lui conosce la strada Vieni! Non dormire! Muoviti! Ehi, santi, aspetta! Avanti! Avanti! Puoi rallentare? Vieni qui a guardare Quello non è mio padre È solo la mia immagine No! Guarda con attenzione Vedi? Lui vive in te Sì Padre Simba Mi hai dimenticato No! Come avrei potuto? Hai dimenticato chi sei E così hai dimenticato anche me Guarda dentro te stesso, Simba Tu sei molto più di quello che sei diventato E devi prendere il tuo posto nel cerchio della vita Come posso tornare? Non sono più quello che ero Ricordati Ricordati Chi sei Tu sei mio figlio E l'unico vero re Ricordati Chi sei No! Ti prego Non lasciarmi Ricordati Padre Ricordati Non lasciarmi Ricordati E quello che cos'era? Il tempo Davvero inconsueto Non ti sembra? Già Sembra che il vento stia cambiando Ah I cambiamenti sono positivi Sì Ma non è facile So quello che devo fare Ma tornare significa affrontare il mio passato Sto scappando da troppo tempo Ai Che male Perché mi hai colpito? Non ha importanza Ormai è passato Sì Ma continuo a fare male Oh sì Il passato può fare male Ma a mio modo di vedere Dal passato puoi scappare Oppure Imparare qualcosa Alla prossima